Prima Tessalonicesi, capitolo 3. L'invio di Timoteo a Tessalonica. Io non ce la facevo più a sopportare quella situazione e a così pigliai la decisione di rimanere solo a Atene e a mandare voi Timoteo, che è un frate nostro, in da fede. Chi si sta faticando al servizio di Dio per far conoscere la parola di Cristo, ve l'ha mandato per far diventare assai forte e per incoraggiare in da fede vostra, perché nessuno se la sta regnere schiando, nanzi a tutte quelle tormente che vi pigliai piette. Sapete buono che noi per questo siamo stati destinati e dormiente sopra noi come un pane che ci mangiamo tutti i giorni. Già quando stavo in mezzo a voi, avevo detto che avremmo avuto malvate parecchi dormienti. E proprio come avevo detto, sta succedendo veramente. E proprio perché non ce la facevo più aspettare, ho voluto mandare a voi, Timoteo, per avere notizie tutta la fede vostra. Teneva paura che il diavolo avesse dovuto fare carriera in da tentazione e che tutta quella fatica che ho fatto in mezzo a voi potessi io vincere. Consolazione per relazione a Timoteo. Ma mo, Timoteo è tornato e mi ha portato notizie buone e tutta la fede vostra e tutto l'amore vostro. Issa mi ha assicurato che voi tenete sempre un buono al cuore di me e che desiderate mi avrei nata voce, proprio come io desidero avere a voi. E così, frate miei, voi mi avete regnuto i prezzi e mi avete liberata, a rende chi lo dormiente e a rende che la sofferenza che teneva in cuore mio, pensando a voi. Mo io mi sento una giornata volta, sapendo che voi siete rimasti uniti al Signore con tutta la fermezza vostra. E non so come ringraziare Dio per voi, perché la prezza che sto provando per mezzo vostra. Io, notte e giorno, prego innanzi a Dio nostro, e a domani sempre potete avere nata volta e faccia vostra, per poter raggiungere ancora a mancare tutta che la fede vostra. Dio stesso, che il Padre nostro è Gesù Cristo, che è il Signore nostro, ne potesse spaparanzare una via per venire insieme a voi e potesse il Signore far crescere tutto quanto voi che razza. Rinda all'amore che tenete l'uno con l'altro, rinda all'amore che ha portato a tutto il lato. A così come voglio bene, assai pure io. E il cuore vostro potesse essere forte perché vi trovasse giusto e santo innanzi a Dio, che è il Padre nostro, quando verrà nata volta in mezzo a noi il Signore nostro Gesù Cristo. Insieme a tutte le sante suore.